Pollure! Cercami una rosa senza spine, un mare senza onde, un luogo senza il bene, o un albero che cresca dentro al monte. Descrivimi le cose che hai veduto e non temere, così saprò di te ciò che non sai. E che non saprai mai, neppure se vivrai per mille anni.